E sempre ottimi i Jinx da ascoltare, o no, generalone? Beh sì, poi te li adori, tu sei Mr. Jinx. Da un pezzo dall'album Past and Present del 98 Allora non è e... tanto presente, però. vabbè, ma Past anche present. Passato e presente. No, il Adesso sì, nostro. presente non tanto, però insomma... Ma Io ci spero sempre in una reunion, non si sa vi mai. vedo spenti, a parte Padrino che si è collegato un attimo, che salutiamo, poi ti devo chiamare Esatto. questi giorni. Eh, mentre invece gli altri non dicono più niente, dai, fate un po' di cacciare, se ne girano Nanna, è presto, eh? Sì, dai, ancora prestino. Ci vuole almeno ancora 10 minuti da... Almeno un quarto d'ora, dai. Eh, Allora, almeno quello. Adesso un pezzo bello di una band meno bella. no, No, dai, nel i senso... pezzi sono belli. No, no, i pezzi sì, sicuramente. Una band politicamente corretta. Diciamo che Eh, non frequentiamo quella scena, però dai. esatto, però vabbè. Lascia, Come pezzi sì, sono è vero. sempre stati belli, hanno sempre fatto bei pezzi. Sono i Bull Brigade. Il pezzo è Dopo la pioggia, visto che sta piovendo niente in questi ultimi periodi, mai vista la pioggia, non so voi. E vi lasciamo col pezzo. Ritorna il temporale su di te, severo come non è stato mai, e se n'è andata non è qui con te, che in mezzo al traffico ora te ne vai, torna la polvere nel naso tuo, sempre più forte il cuore batterà, e con il sangue agli occhi sfuggi via, in cerca del rispetto ti aiuterà. Sentieri della rabbia tua, quando la notte ti sorprenderà, non troverai più quelle mani sue, spine di rosa sulla tua schiena, ma vecchie strade di periferia, l'odore dei quartieri operai, fuoco brucerà ancora dentro te, questa fierezza non ti lascia mai, aspetterai con le segge notte, riparlerete ancora per l'ultima volta dei vostri guai. Un'altra notte senza nome è piena di perché, che affronterai senza badare alla tua sorte, non cambi mai. Cosa rimane della tua realtà dopo la pioggia di periferia, delle speranze tue di libertà, leggere rondini volate via, mentre in TV corre una vita che non assomiglia a quella che tu fai, ritornerà la pioggia su di te e questa volta non ti piegherai, aspetterai con le segge nuove, riparerete ancora per l'ultima volta dei vostri guai. Un'altra notte senza nome è piena di perché, che affronterai senza badare alla tua sorte, non cambi mai, non cambi mai, non cambi, non cambi, non cambi mai, non cambi, non cambi mai, non cambi mai, non cambi, non cambi, non cambi mai, non cambi, non cambi mai, no, cambio mai.
Bel pezzo dei Bull Brigade. Sì, figo, Dopo la pioggia. Finalmente, mi pare che abbia finito. No, pioggia c'è il sole. Che album è questo qui? L'album è Strade Smarrite. Vabbè, ogni tanto ci facciamo le nostre cattiverie per vedere se siamo preparati. Strade Smarrite del 2008. Vabbè, loro oi band di Torino, formati nel 2006 dalle ceneri dei Banda del Rione. E niente, pezzo comunque bello. La maggior parte dei loro pezzi sono belli. Strade Smarrite poi è veramente figo. Sì, non trattano comunque tematiche più che non sociali, piacciono, trattano un po' più vita di strada, tutti i giorni, quello che stadio, ci può succedere. così, insomma, roba che può succedere a tutti tranquillamente noi. Anche a noi. Adesso invece un bel pezzo di odio, una delle poche parole tedesche che so, e appunto dello split Angry Boot Boys e Panfront, che poi peccato che sono sciolti. Il pezzo Stanno ritornando generale. Stanno tornando. C'è una What a news. What a news. Stanno tornando. Ma chi? Sono due insieme? No, sono Smart Violence. Smart Violence che sono gli Angry Boot Boys. E lo però sappiamo. anche Punk Front che stanno con che facendo nome? di nuovo un altro split insieme, sempre sotto il nome Punk Front. Con Smart Violence. Esatto. Ok, quante cose che sai te. Quante cose che vedi essere giovane che alla fine Fera Punk mi spara fuori delle nuove produzioni, è più attento. Io seguo nelle retrovie in silenzio, vedi. Poi arrivi qui c'è solo un CD, gli mancano un po' i vinili, ma perché hanno fatto vecchia. Questo demo deve ancora uscire ufficialmente, però il progetto c'è. Sì, lo stanno pubblicizzando comunque, quindi va bene. Allora lo passiamo. Intanto passiamo questo il vecchio pezzettino, dai. Odio Ass. Ruttone che non era quello di Perà, ma era quello dell'amico tedesco degli Angry Boot Boys. Adesso andiamo invece con un'altra band della Madonna, dal loro ultimo album ormai di qualche anno fa, appunto Return. Sto parlando dei Foreskin, siamo quasi in chiusura. Il pezzo è Thanks for the Memories. Grazie per le memorie, per i ricordi. Back
won't admit that right weren't on our side, but I've seen my allies run and hide. We stood our ground throughout it all. No regrets, we had a ball. I will always face my enemies, standing up and never on my knees. Thanks for the memories. Thanks for it all. Well, man, thank you, man. Thanks for the ball. Come all you skin shots, listen here. Your time has come, so never fear.